La vergogna umana, guardate che hanno combinato sti bastardi, guardate un attimo, non c'è rimasto niente, niente, hanno tolto anche le lapidi, guardate un po', guardate un po', guardate che vergogna, guardate, nemmeno i morti possono riposare più in pace, guardate qua, lo scembio che hanno potuto fare, guardate. Guardate, questa è la civiltà, vedete che hanno combinato sti bastardi, non hanno lasciato nulla, non hanno lasciato nulla, hanno rovinato tutto. Questa è la tomba dei miei genitori, non c'è rimasto niente, ecco qua.